Parole meradionali, a cura di Angelo Angelotti. Ascolterete adesso una brevissima rassegna, senza alcun intento esaustivo, di aggettivi e sostantivi buttati lì in ordine sparso che in quarant'anni mi sono sentito rivolgere in quanto napoletano e meridionale, ovviamente in senso denigratorio e offensivo. Terrone, napoletano, zecca, sanguisuga, parassita, nullafacente, puzzolente, ladro, marivuolo, mafioso, camorrista, scimmia, africano, marocchino, scansafatiche, pulcinella, wewe, mafioso, vittimista, piagnone, drogato, truffatore, zingaro, delinquente, coleroso, terremotato. Da quattro giorni poi c'è una new entry, improduttivo. Già, da oggi sono anche improduttivo. Del resto che siamo, esistiamo e siamo liberi, non in quanto esseri umani, ma in quanto esseri in grado di produrre e consumare, ce l'aveva già anticipato un signore quei baffetti, a inizio del secolo scorso, e non era da lema. Buonanotte. Buonanotte.